Ciao ragazzi, e dopo un bel po' oggi sono tornato in bici. Sono davanti al castello di Valdayer, il suo iconico colore giallo, e vorrei andare a vedere una piccola perla incastonata qui in mezzo in una conca glaciale, il lago di Mon. Sono partito da Ligo Giullo e ho già percorso più o meno un 300 metri di dislivello. Per arrivare al lago me ne serviranno penso altri almeno 500. Comunque ci vediamo con me del futuro. A dopo. It's my dream, there are no lies. It's cold and dark, just like ice. I'm inside it, left alone. Scream and cry, no one. Piccola pausa. La strada piano piano si è aperta. Abbiamo superato la pineta, adesso iniziano questi ampi prati e anche l'asfalto è finito per lasciare posto a una forestale. Sono circa a metà del mio viaggio, adesso piano piano riparto fino ad arrivare in prossimità del lago. To run, 1, 2, 1, time to run. 3, 4, 3, sets me free. You won't even know this I'm not around, so take my heart and burn it down. You won't even know just I fell to the ground, so break my heart and burn it down. You won't even know just I'm not around, so take my. La seconda meta della giornata è stata raggiunta e in mezzo a questa conca glaciale possiamo mirare questo magnifico specchio d'acqua che è il lago di Mon. Do I dream, can it be? When you say it to me, you're a fine, you need no help. I seem to have lost control. Volevo andare fino alla cima del Monte Paolaro, qui dietro di me, ma non ne ho tanta voglia. With a bitter end. 1, 2, 1, time to run. 3, 4, 3, sets me free. You won't even know just I'm not around, so take my heart and burn it down. Alla fine non dovevo venire, ma sono venuto lo stesso. Qui sono in cima al Monte Paolaro, circondato penso da 2 miliardi di mosche. Forse riesco a prendere una crestina e riuscire a tagliare un pezzettino di strada, perché io devo andare da quella parte là. C'è una piccola traccia, dovrebbe essere un sentiero semipedalabile per poi arrivare vicino al Monte di Mon e scendere dall'altra parte fino al castello. Troppe mosche, sono costretto a scappare. You won't even know just I'm not around, so take my heart and burn it down. You won't even know just I fell to the ground, so break my heart and burn it down. You won't even know just I'm not around, so take my heart and burn it down. You won't even know just I fell to the ground, so break my heart and burn it down. You won't even know just I'm not around, so take my heart and burn it down. You won't even know. Fine da Cristina, bellissima. Pensavo che si congiungesse col sentiero che dovevo fare, in realtà no. Quindi un po' di frasche e si ritorna all'attacco giù. It's my dream, there are no Io adesso devo proseguire su questo sentiero che, se non sbaglio, è abbastanza pedalabile. Devo risalire questa strada e poi scendo dall'altra parte. Beh, sono a metà di questo traversone pedalabile, che io non sto pedalando ma sto spingendo perché comincio a essere un po' stanco. 1, 2, 1, time to run. 1, 2, 1, time to run. La puntina più alta lì è il Monte Paolaro, dove sono stato prima, e qui davanti è la crestina che ho fatto in bici. To the ground, so break my heart and burn it down. You won't even know just I'm not. Arrivato a questo crocevia non mi resta che scendere.
mangio qualcosa, do un'ultima occhiata a questa stupenda valle e poi inizio la discesa vera e propria fino al castello. You're fine, you need no help. I seem to have lost control. I have no one to call when it comes to the bitter end. 1, 2, 1, time to run. 3, 4, 3, set me free. You won't even notice I'm not around, so take my heart and burn it down. You won't even notice I fell to the ground, so break my heart and burn it down. You won't even notice I'm not around, so take my heart and burn it down. You won't even notice I fell to the ground. Sono di nuovo al castello Waldayer, discesa fantastica. Questo castello è stato costruito attorno al 1500 da un colonnello austriaco, Krieg mi pare che sia il suo nome. Successivamente è diventato un ristorante bar e poi adesso è abbandonato. È la casa di 1000 birigole, in italiano lucertole. È stato costruito durante la guerra tra l'Austria e Venezia, quando gli austriaci ci hanno insegnato a fare lo spritz, visto che per loro il nostro vino era troppo forte. Avevano bisogno di allungarlo con l'acqua e quindi di far Weingespritz, e da lì nasce il termine spritz. Poi noi veneti e friulani ci abbiamo aggiunto prosecco, Campari o Aperol e abbiamo fatto il nostro spritz, che poi è diventato, grazie al marketing, una bevanda da 5-6 euro. And burn it down.